Bentrovati a tutti ed è una gioia per noi condividere con tutti voi che ci seguirete i giorni del Triduo Pasquale da qui dalla parrocchia, dalla comunità di Orosei. La settimana santa è iniziata la Domenica delle Palme con la celebrazione di Gesù che entra a Gerusalemme accolto e acclamato con i rami di palme e di ulivo. Ieri, il Giovedì Santo, Gesù si è chinato, ha lavato i piedi agli Apostoli e ci ha donato l'Eucaristia, questo dono vivo che ci permette nei 2000 anni di storia della Chiesa di continuare a tenere vivo l'amore del Signore proprio nel sacramento dell'Eucaristia. Oggi c'è il Venerdì Santo, un grande silenzio che avvolge tutta la Chiesa, il silenzio della morte di Gesù che vedremo adesso nelle ore pomeridiane e poi vivremo insieme a voi il rito desiscravamento in questa sera, il momento cioè in cui Gesù viene deposto dalla croce e posto ai piedi della Madre, la Vergine Addolorata. Subito dopo ci sarà quello che qui a Orosei viene chiamato subrossolu, quindi la processione con il Cristo morto e subrossolu, Vergine Maria e dalla croce, dalla quale intercalata dai canti che rappresentano il dolore di Maria, della Madre addolorata per la morte del Figlio, il dolore dell'umanità davanti alla morte di Gesù, Figlio di Dio. Il scravamento sarà portato avanti dalla Confraternita delle Anime, seguito dalla Confraternita di Santa Croce e della Madonna del Rosario. Queste tre storiche confraternite che in tutti questi giorni della Settimana Santa ci aiutano a vivere la tradizione dei riti cristiani che continuiamo a portare avanti. Ed è un anno particolare questo che ci rivede riproporre quasi nella loro totalità i riti che da secoli vengono portati avanti. E proprio grazie all'impegno anche delle confraternite, delle mandatarie, di tanti volontari che si sono preoccupati di rendere belle e accoglienti le nostre chiese e suggestive le nostre tradizioni. La giornata di domani sarà la giornata del silenzio e l'attesa poi del giorno di Pasqua, con il rito che si incontro e quindi dal dolore, dal silenzio alla gioia, la gioia della Madonna che vestita a festa rincontrerà il suo figlio risorto. Sarà questa gioia significata poi dal canto del Regina Coeli e del Magnificat, portato avanti dalle confraternite, e poi la messa solenne di Pasqua che ci aiuterà a celebrare la gioia della risurrezione e soprattutto il grande messaggio di speranza della Pasqua, speranza per tutti noi, di una ripartenza dopo questi 2 anni così difficili, la speranza che vogliamo estendere a tutto il mondo, in modo particolare a quei fratelli e sorelle che vivranno questa Pasqua dentro la piaga della guerra, lontani dai loro cari. A tutti loro e a tutti noi deve giungere il messaggio di speranza e di grazia, perché l'amore di Dio possa avvolgere ognuno di noi e anche nelle prove saper passare dal silenzio e dal dolore alla gioia e alla speranza della Pasqua. Buon cammino a tutti e grazie. Date pro
trovi, ma entrano da loro. Nel nome del Padre, e del Figlio e dello Spirito Santo. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Luca. Gloria a te, o Signore. Quando giunsero al luogo detto Cranio, là crocefissero lui e i due malfattori, uno a destra e l'altro a sinistra. Gesù diceva: Padre, perdonali, perché non sanno quello che fanno. Dopo essersi poi divise le sue vesti, le tirarono a sorte. Il popolo stava a vedere. I capi invece lo schernivano dicendo: ha salvato gli altri, salvi se stesso. Gli si accostavano per porgergli dell'aceto e dicevano: se tu sei il re dei Giudei, salva te stesso. C'era anche una scritta sopra il suo capo: costui è il re dei Giudei. Uno dei malfattori, appesi alla croce, lo insultava:
non sei tu il Cristo, salva te stesso e noi. Ma l'altro lo rimproverava: neanche tu hai timore di Dio e sei dannato alla stessa pena? Noi giustamente, perché riceviamo il giusto per le nostre azioni, egli invece non ha fatto nulla di male. E aggiunse: Gesù, ricordati di me quando entrerai nel tuo regno. Gli rispose: in verità ti dico, oggi sarai con me nel paradiso. Era verso mezzogiorno quando il sole si eclissò e si fece buio su tutta la terra fino alle 3 del pomeriggio. Il velo del Tempio si squarciò nel mezzo. Gesù, gridando a gran voce, disse: Padre, nelle tue mani consegno il mio spirito. Detto questo, spirò. Visto ciò che era accaduto, il centurione glorificò: veramente quest'uomo era giusto. Anche tutte le folle che erano accorse a questo spettacolo, ripensando a quando era accaduto, se ne tornavano percuotendosi il petto. Tutti i suoi conoscenti assistevano da lontano, e così le donne che lo avevano seguito fin dalla Galilea, osservando questi avvenimenti. Parola del Signore. Sia lodato Gesù Cristo. Una delle cose peggiori che ci possa capitare è quello che nella vita ci porta ad abituarci alla morte. La morte resterà sempre e per sempre un'ora buia, paurosa, ma se vissuta con Gesù e come Gesù, allora non ci fa più paura. Quell'ora buia può essere vissuta con la preghiera, con le grida, con il perdono, con l'affidamento totale al Signore. Solo così si può passare dall'oscurità alla luce. Non sia fatta però la mia, ma la tua volontà. Oggi sarai con me in paradiso. Quante volte come oggi ci mettiamo davanti a Gesù crocefisso e diciamo: ma anche io devo passare per questa strada, la strada del perdono, della comprensione, dell'aiuto, dell'amicizia, della rinuncia. Non sarebbe più bello passare attraverso una vita senza sofferenza, senza lutti, senza lacrime? Non sarebbe più bello credere in un Dio che non muore e poi risorge? Non sarebbe bello avere un Dio potente che punisce invece di perdonare, che si vendica invece di aprire le braccia come ha fatto Gesù sulla croce? Sarebbe bello avere un Dio che fa dei suoi compagni persone con ruoli e con posti d'onore. Quello non è Gesù. Questo crocefisso, Gesù, è il nostro Dio, un Dio salvatore, che accoglie tutti indistintamente e non fa preferenze di persone. Gesù è colui, e questa sera guardando il crocefisso ci rendiamo conto che cambia il nostro modo di pensare e ci porta a vedere solo la croce. Sì, la croce dell'accoglienza, solo di chi è deluso, di chi è stanco, di chi non crede, di chi lotta tra la vita e la morte, di chi cerca ragione della sua vita. Davanti a questa croce oggi potremo ripetere: che senso avrebbe la nostra vita senza di te, Gesù? Sarebbe solo una vita egocentrica ed egoista. Invece Gesù, questa croce, ancora una volta ci aiuta, ci stimola, ci incoraggia e ci sostiene nell'uscire da noi e andare incontro agli altri, come ha fatto Lui. Ci stimola a muovere i nostri passi e a percorrere strade, le nostre strade, le strade della nostra comunità e del mondo, dove possiamo e dobbiamo portare pace, quella pace che manca quest'oggi in tanti luoghi martoriati dalla guerra. Quelle strade dove possiamo incontrare i fratelli,
dove possiamo vedere il sorriso dei bambini, la gioia dei giovani, dove possiamo vedere gli anziani, le sofferenze dei malati. Possiamo camminare nelle nostre strade guardando alle mani di Gesù, quelle mani che ci ricordano che le nostre mani sono fatte solo per accarezzare e non per ferire. Quelle mani che sono state create da Dio per sporcarci della sofferenza umana e ripulire tutto come Lui ha fatto. E ieri sera ci siamo accurti nella lavanda dei piedi. Questa croce, fratelli e sorelle mie, ci ricorda che Gesù è stato lasciato solo, è stato abbandonato. Lo hanno abbandonato persino i suoi amici, quelli più cari, gli amici più intimi, coloro che tante volte lo hanno visto parlare, lo hanno visto agire, lo hanno visto sporcarsi per i fratelli. E allora sì, guardando a questa croce questa sera possiamo dire e dobbiamo dire: e io dove sono? Cosa faccio io per te? Ti amo come tu hai amato me? Sì, ma Gesù non è rimasto solo, c'era la mamma. Lei non lo ha abbandonato, lei è stata lì fino alla fine, sfidando tutto e tutti. Non poteva abbandonarti Gesù, tua mamma, e tu Gesù sapevi bene che tua mamma era lì, al punto che la tua ultima preoccupazione, Gesù, è quella che tua mamma fosse al sicuro. Sì, Maria, aiutaci ad amare come hai amato tu. Aiutaci a prendere la croce e ad amarla come hai fatto tu. Aiutaci a non lasciare mai solo Gesù, anche quando la tentazione ci fa compagnia, quando la paura ci vuole allontanare da te. Sì, Maria, benedici tutte le nostre mamme, quelle mamme che testimoniano cos'è veramente il dolore e la sofferenza. Quella mamma che Gesù tu ci hai consegnato. Sì, Maria, questa sera vogliamo stare con te, che sette spada del dolore su goro dan trapassato. Gesù, ti chiediamo perdono dei nostri peccati. Ioanne, Iaccu, venite addennantisi. Sate boso. E commente che Maria vazzi a sarughe. Firmate bosuni scuta indennanti del suo crocifisso.
Indrenucate boso. Appompiate, ma appompiate la vere cusa cara, fatta pistu de sos peccator de su mundu. Petiti a issu, de esser dignoso, de che la chirrare da sarughe. Giuseppe e Nicodemo, arziate a si scala e incominciate l'opera santa. E voi sì, Ioanne e Iacu, ponite boso in peder de sarughe. Giuseppe de Arimatea, libera sa conca de Gesusu, da sa corona de spinasa. Il timbento avvocato sos omines, in questa notte de trumento e de tristura. Ioanne e Iacu, piccate questa corona insambentata. Iuchite che la sospeder de Maria, già mamma de sos 7 dolorese. Ponitela, isa conca de sa frizzita. Se ne mortu chi in rigore
Giuseppe di Arimatea. Pesa che como su crau de sa mano destra, cu sa mano che ha casazzato lo spizzinnoso, sanatus ormaladioso, veneitus os poveroso, e dato perdono a sos peccatores. Nicodemo, libera sa mano manca. La mano del suo coro che ha salvato il mondo. Ioanne, Iaccu, liberate sospedere de su mastru. Pedese che han camminato i servider de Palestina, a che ne conoscere a tutto su Vangelo, de sa vita e de si speranza. Yuquite che como cusucrau a sospeder de María. Stava
e come Giuseppe e Nicodemo, a chirrate che su corpo del Gesù, giuizzo de Deus, morto per noi. E voi sì, Ioanne e Iaccu, azzuatelo so. Piccatelo a coddo. E vazzi, abbiamo tornare a San Mamma. O se te